e uno spettacolo. Juan Michel è terzo con tutte stiso. Ponza, Santo Stefano, Palmarola. Rimane senza fiato, senza dire parola. Dall'altra parte si vede pure Ischia, una po' sfugata. E il golfo di Gaeta, quella montagna spaccata. Quando eravamo a Moche Padme, qui uccelle senza inquinamento, vedeva il fumo sopra il Vesuvio e capiva quando trava i denti. A ponente ti guarda il Circeo, che te ne può più di fama, ma i San Feliciani i cianvigli solo i panorama, perché quando si svegliano si vedono danza ogni mattina la meraviglia più bella di un lungomare di Terracina. Ma mo, veniamo alle dolenti note, siamo terracinesi, le teniamo per dote. Subito dopo la guerra, su bel lungomare, gli hanno cominciato a spendere invece di salvaguardare. Ci hanno fatto le case per tutte stu vecchiume, chi vestra morte ci potesse lasciare dune. Boh, hanno provato a spegnere tutta sta bellezza e gli hanno lasciato le scure e piena di monnezza. Teniamo a ringraziare chi di chioschi che per due mesi hanno una bella ripulita e ne poi luce fanno. Mo, finita la stagione, con le lampade a led che hanno illuminato, che hanno passato due tronnole e se ne tutte studate. Sopra il lungomare, all'epoca di Covid-19, si faceva a turno per portare pisciai o cane. E se ne ambassano tutto quanto a cercare le mascherine e gli acquanti. E prima di addormire con la vestaglina, ai posti di Chanel numero 5, due gocce da mucchina. Gente, sopra il lungomare che non si misse mai una tuta, volevano accorrere per ne restare in chiusa. Ma il lungomare della Terracina non ha bisogno di tanta boria, si allumana da sole, le luce propria. Grazie.